Quella notte una luce, tanto pubblico e partecipazione per il presepe vivente in musica e versi aquilani organizzato dalla Proloco di Coppito. Hanno partecipato oltre 100 figuranti per la rappresentazione, omaggiando la Natività con i migliori versi del repertorio poetico aquilano. Musica e versi della città dell'Aquila che hanno emozionato tutti i partecipanti. Gli antichi mestieri non sono mancati, sono state riprodotte in costume d'epoca, infatti, scene di vita quotidiana di Bethlehem. Gli antichi mestieri non sono mancati, sono stati inoltre offerti tanti prodotti tipici, polenta, pizze fritte, fagioli e codiche, vin brulee, ricercando un clima di altri tempi in una giornata di festa. La manifestazione si è svolta nell'auditorium del Renzo Piano e nel piazzale antistante. Musica e versi della città dell'Aquila Musica e versi della città dell'Aquila. Musica e versi della città dell'Aquila. Grazie a tutti.